musica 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 go go power ranger go go power ranger go go power ranger cazzo è fantastico go go power ranger quanto cazzo corre giu si si guarda go go power ranger Che cazzo c'è la V-Power, figa, guarda! Che cazzo c'è la V-Power, figa, guarda! Eeeh... Non l'ha fatto. Cos'è? Ah, guarda come... No, no... Se non c'è quello, ma non è... Adesso il problema è... La lama di fatti dove cazzo è? Ecco quello rosso! Oh, porca parola! Eh, non ci si quattro, vedi quelli rossi! Ma è fuori di te, è stato così morto! Oh, che malissimo! Eh, sono morto! Eh, scusami, che buona gasta dentro a noi! Eh, oh, ti aspetta, ho fatto, ci sono massimi! Qualcuno mi ti riso... Ehmann! Tu! Vengo io! Spacco tutto! Eeeh, ci penso io! Porca Dio! Ah, l'ha seguito! Filo di puttola! No! No! Gli l'havo detto che è la zona su se quella... Oh, che due coglioni! Arrivo! Oh, che due coglioni! Perca Dio! Ho sbagliato! Arrivo le mani, tranquillo! Aspetta, è un casino de' bestia! e te sei morto a tempi vicino dentro cazzo adesso di venire qua non ti sto neanche finse questo video di puttana io penso che colpisce chilo potenziate non ancora morto me lo porto vai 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 portaglielo c'è la mamma puttana sto ragno ti ho sparato anch'io mi sto sperando raga è morto è morto andiamo a prenderlo per il culo per sparta è morto è morto chi è lì a destra che corre aspetta attirateli via is porca madonna no no ti prego scherziamo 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 l'ho fatto l'ho tirato l'ho tirato ok ce l'ho fatto morto non ha capito un cazzo ce n'è uno la chi hai è rossa un po' cagare fino a ieri oh porca mio quello viola ok tutto a posto Aia! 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 Ce l'ho dietro! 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 No, no! No! Non ho capito! Se l'avete dietro! Ah! Oh! Parchetti! No! Sono due! Sono due! Sono due! Sono due! Cappare! Cappare! C'è un altro dentro! C'è un fratello! C'è un fratello! C'è un fratello! E è un fratello! E c'è un fratello! Qualche cosa fa con Yavante? Ce l'ha convintontissimo! Dio! Oddio! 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 Uore! Ma quasi ammazzato sto pezzo! Hai detto per sparta? Sparta-feu! Hai detto per sparta? Per la madonna! Ecco! Per la madonna! Ippipurra! Eccolo! Eccolo! se muoio qua alla fine Non recupererò mai più niente Do una grossissima Qual è colui giallo? Si è grossissimo O ma com'è galenza Ma tutte quelle troia Quelli gialli esplodono, quelli rossi piccoli esplodono Siiii che non lo bevi? No aiuto, regà, toglietemi sto coso di occhio Non è che l'erba No, è un cannone, qualcosa lì Aspetta, arrivo, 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 arrivo Per codio, c'è il cannone veramente E' tu di merda E' un cazzo nel canale armato quel coso No, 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 no Ho sparato lo cannone Che di puttana scappi? Oh, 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 no, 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 no no telepinta scappa e spar fa da dietro Oh nonononononono No, sono al terra E' l'urto? sono al terra Right, right. Ormai morto muore muore porco dio muore tiratevi su non possiamo non muore ai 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 no muoio muoio dove sei? uno tiene l'altro cura dove sei? tieni muoio muoio scusa raggio vieni tirami su verso casa no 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 non ti fa la faccio io col kit è uguale c'è un kit è apposta me l'ha restituto uno solo non devi smetterla vi prego ma sto ancora sparando aiuto ce l'hai con me porco dio è un'ora che mi insegue arrivo arrivo che cazzo sta succedendo è morto è un'ora che mi insegueva il suo pezzo di merda tiratemi su arrivo un attimo arrivo arrivo eeeh ho fatto 6 km ero ancora dietro dove sei? è morto è morto è morto oh oh che dicevo? no gioco da qua gioco da qua va bene no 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 un altro cannone eeeh questi qua è fiume di carbonio perchè non ha quelli? nooo mannaggia la puttana aiuto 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 nooo non di nuovo magnesio ho stato l'armo a magnesio nooo M'ha ucciso! Sono a terra! Segue me! Segue me! Sì! Mi stavo correndo dietro! Segue me! Segue me! Gesù Cristo! Sono all'angolino! Come sei amore? Sono appena esci tutta a destra! Dietro all'angolino dovremmo... Eh la madonna! Sopra Vane! Aspetta! No! No! Stai lì! Stai lì! Vattene! Vattene! Vattene fortissimo amore! Vattene! Oh cazzo! Ma non lo senti? Simo non agrarlo! Simo lascialo lì! Intanto che ci rianimiamo un attimo lascialo lì! Vi preparo la cena a casa raga! Vi preparo una cena! Mi aspetta a casa! Mi sta continuando a sparare! Mi sta continuando a sparare! Smettile cosa vuoi! Sono morto! Lì scappa! Eh scappa! E' un altro con cannone! Ho finito il kit medici! Finno 5! Vieno 5! Vieno 5! Ah il viola va bene! Il viola si è mazzese! Ci sono dei cosi nuovi! Ah! L'osso dentro! Piccolo! Ma è cognato l'angolino! No! No! Che di put... Io stai preparando da mangiare eh! Mi aspetto! No! No! Sono fortissima! Un viaggio! Tia! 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 Gira! Tia! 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 No! Titta! Titta! Niac! A 360 p sta andando... Dio! Ma perché quando render Sheriff Io! Caricario! Porco di Dio! Futile! Tipo di Dio! Ma perché non mi carica! Ok, è scoppiato! Bravante! Bravante! Scusate! Mi togliete sto stronzo dal culo? Dove? Aspetta che mi sto sfruzzando! grazie